Dov'è la mia piccola salope, eh? Perché non è tornata come io le avevo ordinate? Eccola là, ecco. Non bisogna guardarla, e tu la guardi sempre. Ma la luna stasera è proprio strana, la luna. Mamma mia, sembra una donna isterica in cerca d'amanti. Ed è pure nuda. Guarda là qua, le nuvole cercano di vestire e lei le scaccia. Sì, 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 è proprio in cerca d'amanti. Non ti sembra pure a te che la luna è in cerca d'amanti? Non ti sembra pure a te una femmina isterica, no? La luna somiglia solo alla luna, sei tu che sei ubriaco. Andiamo via, che stiamo a fare qui? Andiamo via, ti ho detto. No, voglio stare qua perché qua si sta bella, fresca. Senti che frescura, eh? Voglio ancora bere un po' di vino con gli amici miei americani. Agli americani bisogna dare tutti gli onori all'uomini del Cesar. Ehi, sedete i tappeti, preparate le bottiglie, forza! Non è per loro che tu resti qui. È per loro. È per loro, è per questa frescura deliziosa. La luna somiglia alla luna. E basta. Nomi, soprannomi, nomignoli. Qui dentro non si scappa. Lui era per tutti Erode. E io dovevo essere Erodiade. Erodiade. E chi se lo ricorda più il mio vero nome? E del resto... E che cosa non è cambiato ormai?